Siamo con i Cuzzo dopo Sanremo, grande successo Ma io lo conosco lui! Ero completamente ubriaco quando ho approcciato lui Ero completamente ubriaco quando ho approcciato lui Ma invece quest'anno vi ho avuto belli storici? Perché dobbiamo partire per Bologna Ah ho capito, quindi si parte belli storici Com'è andata? Benissimo, la gente era tutta fomentatissima, abbiamo spaccato tutto, siamo contentissimi Bene, allora a Bologna che cosa è andata a fare? La stessa cosa La stessa cosa? Solo perché è un po' più di tempo Allora, complimenti per questo Sanremo Il primo maggio vi ha lanciato l'anno scorso, quest'anno vi ribadisce al successo Allora, buon viaggio e fateci divertire, no? Eh già fatto, che dobbiamo fare ancora? Basta, finito il concerto Il segreto per i tuoi capelli? Il segreto per i miei capelli? Non lavarli Non lavarli, no? Grazie, buon viaggio Ciao, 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 ciao